La gola di Stanghe. Un monumento naturale plasmato dalla forza della natura, reso accessibile grazie all'intervento di mani prodigiose, fino a creare quella meraviglia che è la gola di Stanghe Gylfenklamm. La località di Stanghe è una delle 7 frazioni del comune di Racines, che con un totale di circa 4.000 abitanti si estende a coprire una superficie di 203,5 km quadrati. Situata tra il borgo di Ponte Giovo e l'abitato di Stanghe, l'omonima cascata supera su un tratto relativamente breve un notevole dislivello. Scarpe e abbigliamento adatti. Eccoci in cammino. Ranuncoli, garofani selvatici e margherite punteggiano di colori il percorso. Incantevole la varietà cromatica di varie farfalle che incontriamo lungo il cammino. Gaio e spensierato, il canto degli uccelli che ci fa da sottofondo. La ghiandaia esibisce orgogliosa la sua livrea, mentre una coppia di tordi si affretta a nutrire i piccoli. Ontani e abeti rossi, più o meno giovani, fiancheggiano il sentiero in lieve salita. L'acqua cristallina è una tentazione irresistibile per i bambini. Eccoli giocare felici e attingervi a piene mani. L'antico mulino sulla riva delle impetuose acque del ruscello è muto testimone di tante vicende, silenzioso osservatore dei tanti animali del bosco che abitano in quest'area incontaminata. Il prefisso del nome tedesco Gylf viene dalla voce latina colpus,
utilizzata per designare golfi, baie e insenature. Ma si correla anche al verbo tedesco wölben, curvare, inarcarsi, e al sostantivo gewölbe. Anni e anni di dura lotta contro la resistenza della roccia, la durezza del marmo che cede infine all'azione dell'acqua, che goccia dopo goccia lo scava e corrode, fino a creare quella meraviglia che è la gola di Stange. Il guizzo di qualche trota interrompe il corso dell'acqua limpidissima. Arriviamo infine alla gola. Ponti e passerelle ci conducono in cima a questo grandioso orrido. Il club alpino austro-tedesco rese accessibile già nel lontano 1896 le bizzarre formazioni di questa insenatura tra la roccia, aprendo al pubblico un'autentica meraviglia della natura. Romantica e selvaggia, la gola di Stange è meta di molte scolaresche, ambiente ideale per osservare da vicino la natura e studiarne i suoi misteri. A promuovere allora l'iniziativa un ristoratore di Stange, Karl Widner, e un giudice distrettuale dell'impero austro-ungarico, Franz Engel. Una targa li ricorda. Il nuovo nome assegnato alla gola, gola dell'imperatore Francesco Giuseppe, non ha mai riscosso il consenso sperato tra gli abitanti della zona. Scavata dall'acqua nella roccia, su una lunghezza di 20 metri, la Gylfenklamm è un autentico capolavoro della natura. Disseminati lungo il percorso, numerosi punti panoramici dai quali affacciarsi per immolare con una foto o una ripresa questo spettacolo così singolare. Quanto mai suggestivo il tratto denominato chiesa, dove l'acqua spumeggiante scende scrosciando da 15 metri di altezza.
Levigata dalla continua azione dell'acqua, la roccia delle pareti rivela in alcuni punti immacolati la presenza del bellissimo marmo bianco del Sasso di Maretta, noto giacimento di marmo della zona. Fragorosa e scrosciante, l'acqua gorgoglia e ribolle offrendo immagini sempre nuove. Ogni anno, in primavera, ponti e passerelle di questa meraviglia della natura vengono revisionati e all'occorrenza riparati, così da offrire sempre la massima sicurezza ai visitatori. Un'escursione alla gola di Stanghe, uno spettacolo senza eguali, un viaggio nella natura, un grande refrigerio.